Signore e signori, mi è venuta a trovare la poetessa Cinzia Marsella Grazie, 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 grazie Ciao Teresa, grazie, grazie E allora, mamma mia Teresa, ciao Ma quanto tempo? Mamma, da quanto tempo che non venivo qua Eeeh, un casino di tempo E pure io Mamma Teresa, come sto? Com'è? Mamma, sembra secca secca, però se... Comunque mi devi scusare come al solito se sono venuta così vestita di dentro casa Ma no, sei elegantissima Beh, vabbè Perché a casa sei con lo strutto Che è successo? Un po' d'acqua? No, no, no L'acqua no, che è un bene prezioso Brava Magari che ti devo dire un bel cocktail Martini, bello secco secco Si può avere? Grazie Un cocktail per la signora Grazie Senti, a me c'è l'oliva verde che mi toglie il raspo Che mi viene il raspo Che cosa? Soffro di raspo Ma che ci deve mettere? L'oliva che mi toglie il raspo Mamma, scusa, sai Vado un po' di fretta Così che sono venuta adesso Adesso Dal matrimonio di Fedez e la Fernanda Ha noto, ha noto Ah, non sai che li conosci tu? Che cazzo conosci tu? Li conosci tu? Li conosci? Secondo me non li conosci Ma no Ma come stai bello? Mamma mia Ma sai che hanno invitato te? Che non hanno invitato a me Ehi, a te Boh Allora Che cazzo devo fare a te? Dai, ancora lavori Teresa Ancora non hai trovato un ziano che ti mantiene? Dai Mamma, mamma, mamma Com'è? Dai, che a un certo punto devi creati il vitalizio No, no che cazzo Ehi carroє minded